intensive. Il direttore generale dell'USL 2, sempre più spesso pazienti non vaccinati aspettano fino all'ultimo prima di venire in ospedale e finiscono in terapia intensiva in gravissime condizioni. Dopo la tregua di ieri sono tornate le code ai punti tampone della Marca, in attesa studenti ma anche cittadini che dopo i festeggiamenti vogliono la sicurezza di non essersi contagiati. Pioggia di disdette nei ristoranti per la notte di Capodanno, qualcuno ha ripiegato sul servizio da sport e c'è chi ha addirittura deciso di rimanere chiuso. Calo del 30% di presenze sulle piste da sci, a pesare la mancanza dei turisti stranieri. Il primo bilancio dei gestori degli impianti alle prese con Super Green Pass e nuove regole per gli sciatori. Tragedia questa mattina sul Monte Tranego, a 1700 metri di quota. Un 60enne bellunese è stato colto da malore lungo un sentiero. La moglie e gli amici hanno tentato di rianimarlo, ma per lui non c'è stato nulla da fare. Era stato avvelenato e poi soccorso e curato dai volontari del centro di recupero fauna selvatica che sono riusciti a ritrovare la sua mamma. La storia a lieto fine di Bianchino, un raro capriolo albino. L'euro compie 20 anni, era il 1° gennaio 2002. In questi 2 decenni è diventata la valuta più utilizzata al mondo dopo il dollaro, ma a qualcuno ancora manca la vecchia lira. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione trevigiana dei nostri telegiornali, la prima del 2022, dunque buon anno a tutti. Apriamo con la fotografia dell'attuale situazione fatta dal direttore generale dell'USL 2 Benazzi, che dice come in terapia intensiva quasi la totalità dei ricoverati non siano vaccinati e spesso, racconta, arrivano in ospedale quando le loro condizioni sono molto gravi. Questa insomma la situazione negli ospedali della Marca trevigiana. Ormai le nostre terapie intensive quasi al 100% sono purtroppo occupate da persone che non si sono vaccinate o hanno fatto una dose sola. Questo è significativo, però è anche pericoloso, perché noi siamo a 39 persone ricoverate in terapia intensiva. Il 2022 si apre con una pressione ospedaliera in area critica che si fa sempre più forte negli ospedali della Marca. Terapie intensive dove ormai quasi ogni giorno arrivano direttamente da casa pazienti non vaccinati in gravissime condizioni. Spesso e volentieri ci arrivano direttamente con il suo in pronto soccorso persone non vaccinate che resistono a casa, non si so perché non vogliono essere curate o comunque non vogliono venire in ospedale, e poi ci arrivano stremate in ospedale e siamo costretti a portarle subito in rianimazione. Dal direttore generale dunque un appello: evitate di fare resistenza al ricovero nel momento in cui i medici o il vostro medico di famiglia o i medici o i medici dell'USCA vi chiedono il ricovero, perché noi riusciamo così a frenare la possibilità di andare purtroppo in terapia intensiva. Diversa la situazione nelle aree mediche degli ospedali. Stiamo tenendo una fase costante, noi non riduciamo di tantissimo, però lentamente con una piccola gocciolina a 5-6 persone in meno ricoverate riusciamo in qualche modo a diminuire. La pressione sulle terapie intensive costringe l'azienda sanitaria ad una nuova riorganizzazione degli ospedali. Ci stiamo attivando già da ieri con i miei collaboratori per aprire nuovi posti. Stiamo praticamente occupando altre aree degli ospedali e riducendo chiaramente l'attività specialistica. Reparti e pronto soccorso sotto pressione non solo per il Covid, aumentano infatti anche le richieste di assistenza per altre patologie. Abbiamo fortissime pressioni in questi 2 giorni, il giorno di ovviamente del primo dell'anno e anche oggi, sentendo i miei collaboratori, grossissime nei pronti soccorsi. Solo di movimentazioni di ambulanze già da stamattina, adesso siamo a mezzogiorno, abbiamo già avuto 50-60 chiamate con movimentazioni di ambulanze. Bisognerà ora attendere i prossimi giorni per capire che ripercussioni avranno i pranzi e le cene di queste festività sui contagi e soprattutto sugli ospedali. E a proposito di contagi, ieri il bollettino segnalava nella Marca 4.934 positivi in 24 ore. Numero frutto, spiega il direttore Benazzi, di 2 giorni di rilevamenti, ma anche della ripetizione più volte di alcune positività. Ieri dunque si sono registrati effettivamente 1.534 contagi, oggi se ne contano solo, si fa per dire, 839, dovuti al minor numero di tamponi eseguiti il 1° gennaio, giorno di festa. E proprio per quanto riguarda i tamponi, sono una sessantina i comuni trevigiani che, sulla scia di quanto sperimentato a Zero Branco, apriranno le porte dei loro municipi per sottoporre a testa gli studenti delle classi in quarantena, con l'obiettivo di alleggerire il lavoro ai Covid Point della Marca.
Come sentito, ieri giornata di festa, 1° gennaio, sono stati meno i tamponi eseguiti e dopo la giornata di tregua, dunque di ieri, si sono riviste oggi le code in alcuni centri, in alcuni Covid point della Marca. Molti studenti in quarantena, ma anche cittadini che dopo i festeggiamenti hanno voluto sottoporsi al tampone per essere sicuri di non essersi contagiati. Si è arrivati anche ad attese di oltre 2 ore. Noi siamo andati all'ex dogana di Treviso a vedere com'era la situazione questa mattina. Quelli che la domenica la passano in fila per farsi il tampone in zona dogana. Probabilmente Enzo Jannacci li avrebbe volentieri inseriti in una delle sue canzoni più famose e più ironiche verso la nostra società. Del resto anche queste immagini oramai fanno parte del quotidiano nell'era del coronavirus. Così dopo le proteste per le file interminabili, alla fine anche questa domenica in tanti si sono armati di pazienza e hanno atteso il loro turno affrontando il serpentone d'auto che peraltro in questa domenica fredda e nebbiosa era meno lungo del solito. Pazienza ma anche inventiva per sfruttare al meglio il tempo di attesa. Siamo talmente rotti le scatole di stare a casa che è un piacere venire qui oggi. Almeno siamo usciti, siamo armati di giochi. Pokémon, lei studia, io gioco in borsa. Cioè, cosa vuoi? Si può fare tutto. Poi c'è chi, vista l'ora, non rinuncia al pranzo. Si è fatto il pasto a casa? Sì, sapevo. Il realismo purtroppo porta a queste cose. Il tampone per che cosa? Per la fine quarantena si spera. Ognuno qui in fila cerca di declinare al meglio l'arte di attendere, magari imitando qualche cantante rock. Si inganna con un po' di musica? Sì. Da quanto tempo? Da 1 ora e mezza, più o meno. Come hai passato le vacanze? In quarantena. Cioè. E poi, come dire, domenica è sempre domenica, anche per mettersi al volante. A farsi il tampone con la Spider. Sì, ho questa e purtroppo non posso fare altro. Pazienza, virtù dei forti e non per tutti, visto che più di qualcuno poi ha girato la macchina verso casa. Ma il premio alla resilienza per il tampone in questa domenica di nebbia fredda che ti entra nelle ossa è per chi la fila alla dogana l'ha fatta in sella ad uno scooter. Il motorino si poteva passare avanti, invece adesso... Però no, non si può. Ti senti le parole delle altre. È meglio fare la fila. Quanto hai in fila il motorino? Adesso 2 ore. Non fa freddo? Fa freddo, però che devi fare? Bisogna per lavoro. Se non lo faccio non vado a lavorare. E alla fine, in questo contesto, immancabile il messaggio direttamente al direttore generale Benazzi. C'è un problema che la Guardia Medica fa fatica a rispondere per prendere anche gli appuntamenti. Tutta la giornata di ieri per prenotare l'appuntamento qui e ha risposto solo ieri sera alle 22:10. Questo è un problema. Viste le difficoltà interpretative segnalate rispetto alle ultime norme emanate dal Governo nazionale, la Direzione Prevenzione della Regione Veneto ha trasmesso alle ULSS una circolare, la state vedendo, nella quale si è fatta sintesi tecnica del documento ministeriale sul regime di quarantena. Allora, lo vediamo insieme. In caso di contatto stretto, i soggetti non vaccinati, coloro che non hanno completato il ciclo vaccinale o chi lo ha completato da meno di 14 giorni, rimane confermata la quarantena di 10 giorni con tampone finale. Chi ha completato il ciclo vaccinale da più di 120 giorni ma con Green Pass ancora valido, se asintomatico, starà in quarantena per 5 giorni, anche in questo caso con tampone da effettuare al termine di questo periodo. Per i soggetti asintomatici che invece hanno ricevuto la dose booster, hanno completato il ciclo vaccinale o sono guariti da non più di 4 mesi, osserveranno un periodo di autosorveglianza di 5 giorni con obbligo di indossare le mascherine FFP2 per i 10 giorni successivi al contatto con il caso positivo. E a Capodanno è stato un Capodanno complicato per i ristoratori che di fronte ad un elevato numero di disdette in molti casi hanno deciso di tenere chiusi i propri locali.
L'aumento dei contagi, il timore della quarantena hanno spinto molti trevigiani a salutare l'arrivo del 2022 nelle proprie abitazioni, a farne le spese i ristoranti che hanno dovuto fare i conti con molte disdette anche dell'ultimo minuto. In certi casi anche più del 60%, in certi casi hanno anche portato poi il ristorante a scegliere di chiudere e cancellare anche quei 3-4 tavoli che gli erano rimasti. Chi aveva già provveduto ad acquistare le materie prime per recuperare in parte quanto speso ha deciso di ripiegare sul servizio da asporto. Molti ristoranti che hanno ricevuto le disdette dell'ultimo ora, proprio quelle di 4-5 giorni, quando ormai si era già comprato, acquistato la materia prima, sono riusciti comunque a far arrivare lo stesso prenotato a casa del cliente. Ma sono stati molti ristoratori che, visti i numeri, hanno deciso di chiudere proprio nella notte più importante dell'anno. Chi non aveva un cenone programmato con menù fisso e quindi che non si era già accaparrato una serie di tavoli sicuri ha deciso di chiudere. A Treviso penso che almeno un ristorante su 3 abbia alla fine deciso di chiudere, anche perché senza tra l'altro le feste in piazza la movimentazione di gente dopo le 19 era molto limitata, quindi non si poteva neanche sperare appunto nel cliente occasionale. Presto ho spiegato il perché di questa pioggia di disdette. La paura dei clienti non era tanto quella di contagiarsi nel ristorante, ma di avere nello stesso ristorante, nella stessa sala, qualcuno che risultasse poi positivo. In questa maniera doveva sospendere la propria attività lavorativa. Quello delle quarantene in caso di contatto con un positivo è un tema che ha pesato anche sull'organizzazione di molte attività, dai ristoranti ai negozi. Anche i negozi, girando per Treviso in questi giorni, si sono visti diversi negozi, gioiellerie col cartello chiuso per rispettare le norme Covid. Ora a dare respiro agli imprenditori arriva la circolare sulle quarantene. È un po', secondo me, un primo punto d'arrivo a tutto quello che si è fatto nell'ultimo anno tra campagna vaccinale e tracciamento. Quindi si può ricominciare a sperare in una continuità della vita per i prossimi 12 mesi in maniera un po' più lineare. Una buona notizia dunque per commercianti e ristoratori. Questi dal 10 gennaio alle prese con l'obbligo di Super Green Pass anche per le consumazioni all'esterno. Una misura che non preoccupa gli addetti ai lavori, consapevoli che il provvedimento permetterà loro di rimanere aperti anche in caso di passaggio in zona arancione. È molto più importante poter stare aperti e cercheremo il modo più che altro di gestire invece la clientela al banco, che per quanto sappiamo che saranno quasi tutti quanti comunque provvisti di Green Pass, di Super Green Pass, dovremo comunque verificare. Siamo adesso alla cronaca, iniziamo con un aggiornamento relativo ad un fatto di cronaca che si è consumato a Varese, che si collega in qualche modo con la Marca trevigiana, lo leggiamo dal sito di Treviso Today. L'uomo, il quarantenne, che è stato appunto arrestato dai carabinieri con l'accusa di aver ucciso il figlio di 7 anni che stava trascorrendo con lui questi giorni di festa per il Capodanno, e l'uomo poi tentato di uccidere anche l'ex moglie, ebbene lavorava per una ditta di Varese che nel marzo 2021 era stata acquisita dalla Colfert di Mogliano. Ci sono ben 6 le persone rimaste ferite in 2 incidenti stradali accaduti nel pomeriggio. Il primo a Vaglio di Roncade, lungo la Treviso Mare, 2 le persone rimaste lievemente ferite. Pochi minuti fa invece si registra un altro incidente, questa volta lungo l'autostrada A27 in direzione Venezia, all'incirca all'altezza del comune di Spresiano. In questo caso sono 5 i mezzi coinvolti, 4 le persone che sono rimaste, da quello che si apprende, ferite, fortunatamente però in modo non grave. Sul posto le forze dell'ordine e i sanitari del SUEM 118. Capodanno in tono minore causa contagi, ma questo non è significato meno lavoro per le forze dell'ordine, con la polizia locale di Treviso intervenuta più volte nel corso della notte di San Silvestro. Notte di Capodanno movimentata per un tassista della stazione. Difficile uscire da soli da una situazione agitata, complicata dal fatto che il trasportato aveva alzato e non poco il gomito. Quarantenne scaricato lungo la corsa, ma che in quelle condizioni non poteva essere lasciato da solo. Così a risolvere la situazione sono dovuti intervenire gli agenti della municipale di Treviso. La pattuglia è intervenuta sul posto in zona Terraglio, ha preso in carico questa persona, naturalmente è stata messa in sicurezza e poi affidata ad alcuni parenti intervenuti sul posto per recuperare questa persona completamente ubriaca. Naturalmente è stata poi sanzionata per ubriachezza molesta. Ma non è stato l'unico intervento di Capodanno per la polizia, anche se tutto sommato l'inizio del 2022 verrà ricordato per gente a casa e strade deserte, dati non del tutto negativi.
Il dato più importante riguarda l'assenza di incidenti stradali durante la notte, malgrado su tutta Treviso e su tutta la zona imperversasse una nebbia veramente molto fitta. I 10 agenti, suddivisi in 5 pattuglie, sono comunque intervenuti in 3 situazioni di una certa criticità durante la notte. E se il primo è stato sul Terraglio, il secondo è avvenuto nel cuore della città. Verso le 3 in Piazza dei Signori, quando una pattuglia ha sorpreso 2 persone di Treviso di 30 e 35 anni che stavano scoppiando mortaretti in Piazza dei Signori. In barba all'ordinanza del sindaco e di tanti che pur con amarezza non hanno rispettato invece le regole. Per la cronaca, i 2 hanno iniziato l'anno sborsando 50 euro a testa per la multa, ma la notte dei vigili non è finita qui. Infine l'intervento in Piazza Martiri di Belfiore, dove alcuni vandali hanno preso di mira una bicicletta a New Jersey e alcune sedie di un vicino bar, distruggendole. Adesso la polizia giudiziaria sta analizzando le immagini della zona per verificare eventuali responsabilità. Capillare anche l'attività di verifica del rispetto delle norme anti-Covid svolta dai carabinieri nella Marca trevigiana, sempre la notte di San Silvestro. Circa 2.500 le persone controllate, in particolare sono stati 5 gli accessi dei militari con i colleghi del NAS di Treviso in esercizi pubblici a Conegliano, Susegana e San Vendemiano. Circa un centinaio le persone complessivamente controllate, nessuna sanzione è stata elevata né a carico di titolari né di clienti, tutti in regola. Anche a Montebelluna controlli effettuati in una trattoria, in una sala slot, in un ristorante, in una pizzeria. Complessivamente controllate circa 150 persone, anche in questo caso non si sono evidenziate irregolarità. Serve continuare a proseguire il confronto con il governo sul caro energia, questa la posizione di Confartigianato Marca Trevigiana. Con il via libera della Camera è stata approvata la legge di bilancio che raccoglie il plauso di Confartigianato, che vede accolte le istanze presentate dalla categoria, dal bonus 110% al taglio dell'IRAP alla riforma degli ammortizzatori sociali. A sorpresa invece è arrivato un emendamento che modifica i tirocini professionali, che va a restringere sostanzialmente la possibilità di usare questi strumenti che servono per avvicinare ragazzi che hanno magari appena preso il titolo di studio alle nostre aziende, oppure anche persone che perdono il posto di lavoro e vogliono magari ricollocarsi nel nostro settore. Si tratta di uno strumento che negli ultimi 20 anni ha avuto molto successo in Veneto, spiega Garibbo. Nella nostra regione ogni anno si attuano 40.000 stage di inserimento lavorativo, 8-9.000 nella sola Marca trevigiana. Di questi l'80% circa è portato avanti con studenti neodiplomati o disoccupati. Secondo la versione che uscirebbe dalla riforma invece si limiterebbe solo a soggetti svantaggiati con difficoltà di inclusione sociale, che è assolutamente un target che va protetto, aiutato, e bisogna lavorare assolutamente su quello, però fare a meno di questo strumento per avvicinare nuove figure al nostro settore non è assolutamente nella direzione che ci chiedono le imprese. Resta invece un cantiere aperto con il governo, quello che riguarda il caro energia. È oramai un parametro fuori controllo, abbiamo molti settori nelle nostre attività che sono energivori, da tutta la subfornitura dell'automotive, anche nel tessile in qualche modo, quindi sicuramente serviranno ulteriori momenti di confronto col governo. L'euro compie 20 anni, era il 1° gennaio 2002 quando entrava in vigore la moneta unica. In questi 2 decenni è diventata la valuta più utilizzata al mondo dopo il dollaro, ma qualcuno sente ancora la nostalgia della vecchia lira. Ho nostalgia della lira, sì. Cosa le manca di quel momento, di quel periodo economico? Era più pratica, sapevo più maneggiare. Adesso capisco meno, insomma, diciamo. Lei signora? Anch'io. Con la lira mi distreggiavo di più, con l'euro è più complicato. Non è che mi manchi la lira, ma penso che con l'euro i conti non tornano, ci hanno fregato. Non mi manca la lira, mi manca che spendiamo tutto il doppio. Quello è il discorso, non la lira in se stessa. Il cambio che è stato per chi i consumatori è stata una tragedia e continua ad esserlo. Ma non è vero, va ben così, ci accontentiamo. Non ho particolari ricordi, penso si stava meglio forse con la lira. Le manca la lira? No, non mi manca la lira, anzi devo dire che mi sono trovato bene con l'euro. Io sono uno che fa tutti in veneziani dice i muccetti, e allora mi trovo 30 euro per questo, 50 euro per l'altro, 100 euro per qua, e alla fine mese mi trovo bene, perché con le lire
siccome erano parecchio importanti, spendevo, invece adesso mi trovo che un piccolo risparmio. Tra le attività che non si sono fermate nemmeno in questi giorni di festa, quella del centro di recupero fauna selvatica al Parco Storga, dove i volontari hanno scritto il lieto fine di quella che potremmo definire una favola di Natale. Ecco le immagini del lieto fine della storia di Bianca e Bianchino, immortalate da Giuseppe Zoppè, che l'ha condivisa con i volontari del Centro Recupero Fauna Selvatica della provincia di Treviso. Quasi una favola, iniziata come tante altre che riguardano gli animali in natura, con una telefonata. 17 di novembre siamo stati chiamati e abbiamo trovato questo capriolo albino, piccolo, quindi un nuovo nato di giugno, e sembrava morto. Una rarità i caprioli bianchi, mai avvistati finora nelle nostre zone. Anche per questo i volontari non si sono dati per vinti e l'hanno portato nella struttura all'interno del Parco Storga, curandolo da quello che sembrava a tutti gli effetti un avvelenamento. È rimasto qui per un mese, perché poi la liberazione di questo capriolo è avvenuta il 17 di dicembre. Eccole le immagini della sua liberazione tra le colline di Conegliano. La liberazione, come vedete dai video, è stata bellissima, cioè proprio da emozione, da pelle d'oca, come si vuol dire. La paura nostra era che non si ricongiungesse più, perché era già passato un mese, quindi non è detto, perché sappiamo che gli animali albini, in questo caso il capriolo bianco, attrae il predatore e quindi il gruppo lo elimina. E invece Giuseppe, pochi giorni dopo, lasciandoci in questi giorni di agonia, ci ha mandato video e foto del ricongiungimento della mamma e il piccolino, e quindi è veramente una favola di Natale. Un lieto fine che continua e che chiunque con un po' di pazienza può ammirare tra le colline UNESCO, come continua a fare con le sue macchine fotografiche Giuseppe Zoppè. Lui lo monitori giorno e notte, infatti ci tiene in contatto, ci tiene aggiornati sugli avvistamenti, anche lui con una grande soddisfazione di vedere appunto questa famiglia riunita e la salvezza del piccolo, che ormai è diventato un VIP di Conegliano e con l'albrigo. È il momento di aprire la nostra pagina con le notizie da Belluno e provincia. Iniziamo con la cronaca e con la tragedia che si è consumata questa mattina sul Monte Tranego a 1700 metri di quota. Un sessantenne di Pieve di Cadore stava percorrendo un sentiero insieme alla moglie e ad alcuni amici quando è stato colto da malore. Immediata la richiesta d'aiuto, mentre i compagni di escursione dell'uomo hanno tentato di rianimarlo praticandogli il massaggio cardiaco. Purtroppo, una volta che il personale medico del soccorso alpino di Pieve di Cadore è sopraggiunto sul posto, non è stato possibile fare altro che constatare il decesso dell'uomo. Sulle piste da sci calo di presenza intorno al 30% e questo a preoccupare i gestori degli impianti di risalita, ora le prese anche con le nuove norme introdotte dall'ultimo decreto del governo. Tutto sommato lo vediamo positivamente, perché rende anche tutto il resto della clientela molto più tranquillo, i controlli li facciamo. Sapete benissimo che in zona Dolomiti Superski viene controllato ogni singolo passaggio. Io credo che passare dal base al rinforzato non sarà una difficoltà. Dal 10 gennaio per accedere agli impianti di risalita sarà necessario essere muniti di Super Green Pass, una misura introdotta nell'ultimo decreto del governo che non sembra spaventare i gestori, preoccupati invece da un'affluenza sulle piste inferiore a quella degli anni pre-pandemia. Credo che si possa parlare durante queste festività, perché all'inizio è di un calo intorno al 30%, esattamente come avevamo previsto. La grande incognita resta però dopo il 9 di gennaio, chiaramente, perché mancheranno gli stranieri. Stranieri che pesano per il 50% sulle presenze e la cui assenza si farà sentire in un anno che dopo lo stop forzato dell'inverno 2021 punta almeno a coprire le spese che gli impianti devono sostenere anche a causa degli aumenti dell'energia. Le aziende di impianti a fune hanno costi fissi molto elevati,
Oggi l'obiettivo è coprire i costi, anche quelli dell'energia per far neve, perché abbiamo dovuto farne tanta quest'anno. Intanto alle ultime norme per arginare il contagio per i gestori degli impianti si aggiungono anche le nuove regole, dall'obbligo di casco fino ai 18 anni a quello di un'assicurazione per sciare fino al divieto di affrontare le piste in stato di ebbrezza. Forse non era l'anno di far entrare in vigore una legge del genere, insomma, parliamoci chiaro. Abbiamo già subito un colpo durissimo, gli sciatori sono stati un anno senza mettere gli sci, adesso accollare anche questa nuova legge si poteva rinviare di qualche mese. E c'è un appuntamento che attende il bellunese, si tratta delle Olimpiadi del 2026 con l'assessore regionale e vicepresidente della regione De Berti. Abbiamo fatto il punto sulle infrastrutture in cantiere. La provincia di Belluno in questi ultimi anni è stata baciata dalla fortuna di avere questi due grandi eventi, uno che erano i mondiali 2020 poi tenutesi nel 2021 e le future Olimpiadi del 2026 che hanno permesso di fatto di poter fare degli investimenti che il territorio richiedeva da tantissimi anni. Dalla variante di Longarone a quella di Cortina, passando per la messa in sicurezza dell'accessibilità di tutta la statale Alemagna, in entrata alla Perla delle Dolomiti. Per il bellunese si apre una stagione di rinascita dal punto di vista della mobilità e viabilità grazie all'appuntamento con la storia alle Olimpiadi del 2026. Negli ultimi 5-6 anni per il territorio bellunese sul fronte infrastrutture e trasporti si sono fatti investimenti che hanno sfiorato il €1 miliardo, opere di cui negli anni si è discusso e che sono pronte a vedere la luce. La lungimiranza del presidente Zaia ha permesso di chiedere già l'anno scorso all'allora ministro De Micheli di autorizzare ANAS ad avviare la progettazione della variante di Cortina e quella di Longarone, nonostante la prima non fosse ancora completamente finanziata. ANAS ha così potuto continuare i progetti che saranno consegnati a gennaio, spiega la vicepresidente della regione De Berti. Infatti sia per la variante di Cortina che per la variante di Longarone siamo pronti con il progetto definitivo e quindi verrà consegnato al commissario Sant'Andrea il progetto definitivo e il commissario della società Infrastrutture Milano Cortina 2026 avrà ovviamente il compito di realizzarla nel tempo utile. 300 milioni di euro per la variante di Cortina, 270 milioni per quella di Longarone, infrastrutture che potrebbero non essere interamente completate entro il 2026, ma comunque in buona parte realizzate e già fruibili. Una parte dell'intervento in tutti e due i casi potrebbe essere realizzato e sicuramente saranno già di per sé un miglioramento dell'accessibilità e una risoluzione importante del problema che affligge quei territori. Vi ricordo la nostra rubrica Il tuo presepe. Voi telespettatori potrete raccontare con le immagini la vostra creazione. Manderemo in onda i video che ci invierete via WhatsApp al numero 351 1755 340. Vi chiediamo di realizzare i filmati di una durata di almeno 20 secondi riprendendoli in orizzontale. Specificate il vostro nome e cognome, il vostro comune di residenza. Potete anche registrare i vostri auguri e la descrizione della vostra creazione. Allora io vi lascio proprio con i presepi realizzati da Claudio Bagliana di Pieve di Soligo, Claudio Rosolen di Cordignano, Ivano Favero di Ponte della Priula, quello realizzato dalla famiglia Sartori di Farra di Soligo e da Paola Cettolin di Cappella Maggiore. L'immagine di questi presepi, io intanto vi saluto, vi ringrazio per averci seguito e ancora buon anno.
Aglio bianco Polesano DOP, oro bianco del Polesine, prezioso alleato della salute con uniche e molteplici proprietà. Scegli aglio bianco Polesano DOP. Benvenuti al meteo. L'alta pressione ancora dominante tenderà ad attenuarsi gradualmente. Lunedì 3 gennaio ancora tempo stabile. Vediamo il dettaglio. Sul Veneto cielo più nuvoloso e coperto con nubi basse e nebbie che spesso saranno anche fitte e saranno anche piuttosto persistenti in giornata, anche se non si escludono delle schiarite più probabili tuttavia sui rilievi. Temperature invariate, minime comprese tra lo 0 e i 4 gradi, massime comprese invece tra i 5 e i 7 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, anche qui nuvolosità diffusa un po' su tutte le province della nostra regione. Il sole sarà latitante e in questo inizio di settimana. Temperature minime tra lo 0 e i 6 gradi, massime sui 7-9 gradi. Infine ci spostiamo sul Trentino Alto Adige, dove invece sarà più soleggiato, solo con qualche addensamento ma del tutto innocuo. Temperature minime intorno ai 2 gradi, massime sui 12 gradi all'incirca. Dal meteo è tutto, vi auguro come sempre un buon proseguimento in compagnia di Antenna 3. Aglio bianco Polesano DOP, oro bianco del Polesine, prezioso alleato della salute con uniche e molteplici proprietà. Scegli aglio bianco Polesano DOP.